ciao a tutti gli amici della bilu la nostra biblioteca ludoteca di trentonord che come sapete al momento è chiusa e siccome ci mancate tanto abbiamo pensato di leggervi qualcosa ogni giorno in tante lingue iniziamo con una lingua particolare quello che vi leggo un estratto di foscomaraini gnosi delle fanfole si chiama il l'onfo il l'onfo non va terca né gluisce e molto raramente barigatta ma quando soffia il bego a bisce bisce sdilenca un poco e gnaggio s'archipatta è frusco l'onfo è pieno di lupigna rafferia malversa e sofolenta se cionfi ti sbiduglia e tarrupigna se lugri ti botalla e ti criventa eppure il vecchio l'onfo a margelluto che bete e zuggia e fonca nei trombazzi fa leggi cabusia fa gisbuto e quasi quasi in segno di sberdazzi gli affarferesti un niffo ma lui zutto talloppa ti sbernecchia e tu la cazzi ciao a presto